Salvatore Bottone, ex presidente dell'Agragas, oggi è un medico sociale dell'Agragas, comunque è sempre un incarico che gli permette di stare vicino alla società. Cosa diciamo ai tifosi e che appello possiamo fare a chi si vuole avvicinare ai colori biancazzurri? Io vorrei ricordare come più spesso il presidente Cascionova ha ribadito da dove veniamo, cioè la società sappiamo quale traversia ha subito e nel giro di un anno siamo secondi in classifica in un campionato di eccellenza a lottare per la Serie D. La nostra volontà è di riuscirci a arrivare in Serie D, però non dipende solo da noi, dipende dal campo, dalle gare che si effettuano, dalle vittorie. E fino ad ora la squadra è imbattuta, questo è un dato di fatto e quindi abbiamo affrontato tutto il giorno d'andata a testa alta, riportando finalmente la gente allo stadio, non nel numero che ci auspicavamo, ma sicuramente già considerevole. E l'appello è proprio questo, che al di là delle traversie, al di là delle difficoltà in cui ci si muove, perché per i noti fatti economici non notiamo nell'oro, però l'impegno di portare a termine un campionato dignitosissimo, anche da secondi in classifica. Noi faremo l'impossibile per poterlo vincere il campionato, non dipende da noi, ci sono altre formazioni, altre società che si sono rafforzate nel tempo, però l'appello che proprio voglio dare alla gente è di riavvicinarsi. Abbiamo riacceso questa fiammella dell'Agragas che non si è mai spenta, come ho detto, è sempre accesa e le vogliamo tutti bene, ma è importante che il singolo tifoso venga allo stadio col suo modesto contributo, anche a pagare il semplice biglietto, come spesso ho detto. E questa è una forma di aiuto e che la società capisce che non è un lavoro inutile, che la gente ci sta vicina e che l'obiettivo, ripeto, è quello di vincere il campionato. Sembra un'assurdità, così come lo ripetevo l'anno scorso, quando eravamo in difficoltà sia economiche sia di classifica, però io ribadivo sempre che ce l'avremmo fatta. E poi grazie al subentro del presidente Cosa ora ci troviamo in un'altra categoria e con la prospettiva ancora reale di poter fare ancora un altro salto di categoria. Ma per fare questo dobbiamo stare tutti uniti, quindi tifosi, imprenditori, politici. Noi, come ha detto l'avvocato, giustamente l'avvocato Cascionova, noi siamo aperti a tutte, l'Agragas non fa politica. Io personalmente sono amico, ero consigliere assieme sia a Piazza che a Marco Zambuto. Abbiamo iniziato il percorso politico nel lontano 93, eravamo seduti sui banchi dell'aula Sollano, quindi assieme, quindi mi viene anche difficile parteggiare per qualcuno, sono amici entrambi. Con Firetto ci siamo conosciuti anche da tanto tempo, diciamo, con Micichè è un mio collega, oltre che mi ha sostituito durante la mia squalifica, per cui dico, sono tutti amici e l'appello è proprio questo, che ci stiano vicino, che diano quella mano che è fondamentale per il proseguo e la tranquillità economica di questa società. Per cui dico, mi auguro che il 2020 ci possa riportare nelle categorie che più ci competono.